Per Dio farei qualsiasi cosa, anche morire. Quel ragazzo ha dei gravi problemi. Bisogna comprenderlo. Lei odia me e la mia fede in Cristo. Faccia qualcosa, è il suo lavoro! Dio ti giudicherà, mamma. Qualcosa lo ferisce, è per questo che si comporta così. Non hai mai paura? No, perché Dio è con me. Quindi, secondo lei, la Bibbia mente? Lo dice la scienza, non io. So come ti senti. Lei non sa proprio niente di me. Le altre religioni hanno martiri che danno la vita per la fede. Io combatto contro la depravazione. Dio dice che chi guarda una donna con lussuria sta già peccando di adulterio. Perché ti comporti così? Sono stufo di te! Ma che problemi hai? Chiudi quella bocca! Non solo ho venuto a portare la pace, ma la spada! Dice che la fine del mondo è vicina. Ti sta solo provocando. Dio ha dei progetti per tutti voi. Per Dio farei qualsiasi cosa. Sono pochi gli attori in grado sia di farci morire dalle risate che di farci commuovere. Oggi ho per voi una classifica di attori rari esempi di campioni della comicità americana che nel corso della loro carriera hanno saputo anche farci emozionare e commuovere in ruoli drammatici. E apriamo la nostra classifica con John Goodman al sesto posto. Il simpatico attore lanciato dalla sitcom Pappa e Ciccia, noto pure per la parte del Fred Flintstone in carne e ossa nel film della Hanna Barbera, ha dimostrato che non è solo un attore comico, con le ottime performance in Come al di là della vita, di Scorsese, i cult movie dei fratelli Coen, Il grande le boschi, Fratello dove sei, a proposito di Davis, o il film premi Oscar Argo di Ben Affleck. Al quinto posto c'è Bill Murray, diventato famoso grazie alle commedie come Palla da Golf, Ghostbusters o Rushmore, ha mostrato la sua vena da attore drammatico in Lost in Translation accanto a una giovanissima Scarlett Johansson. Al quarto posto abbiamo messo Zach Kalafianakis, l'ultimo fenomeno della comicità americana, consacratosi con la saga Una Notte da Leoni, ha subito dimostrato di non essere solo un animale da commedia, grazie alle sue interpretazioni molto convincenti in Cinque Giorni Fuori e addirittura, quasi da Oscar, in Birdman. Al terzo posto della nostra classifica c'è un attore che raramente viene associato ai ruoli drammatici, Steve Martin, è uno dei nomi storici della comicità americana, il protagonista di Roxanne, un biglietto in due, il padre della sposa, una scatenata d'ozina e tante, tante altre commedie di successo, ci ha concesso pochi ruoli drammatici, ma uno in particolare in Shop Girl, tra l'altro film basato sul libro scritto proprio dallo stesso autore, è straordinario, vi consiglio i libri di Steve Martin. Pochi sanno che oltre ad essere una star del cinema è anche un ottimo scrittore. Al secondo posto c'è un altro attore noto principalmente per le commedie molto leggere come 40 anni Vergine e Un'impresa da Dio e che recentemente è stato nominato agli Oscar come protagonista di uno dei film più scuri e drammatici dell'annata, Foxcatcher, una storia americana. Si tratta ovviamente di Steve Carell, un vero talento. Al primo posto non potevamo non premiare un'icona del cinema americano, Robin Williams, diventato famoso grazie alle interpretazioni comiche nelle serie Mork e Mindy, nei film Hook, Mrs. Doubtfire, al doppiaggio in Aladdin della Disney e tante tante altre. Robin Williams ci ha regalato anche ruoli drammatici indimenticabili, come quello in Will Hunt, Ingenio Ribelle, L'attimo Fuggente oppure Al di là dei sogni, la leggenda del rebiscatore, insomma un vero mito, non relegabile naturalmente a un solo genere. Bene, fatemi sapere se siete d'accordo con la nostra classifica e quali sono secondo voi i migliori ruoli degli attori comici nei film drammatici. Ci vediamo prestissimo con nuovi video. Ciao da Valeria!